Sempre. All'Angelo di Mestre muore anestesista 57enne di Portogruaro, era ricoverata per patologie precedenti gravi e non per coronavirus, spiega la direzione dell'ULSS 4. Stop alla quarantena degli operatori sanitari, risultati negativi ai test negli ospedali, 525 nuove assunzioni e rientro dalla quiescenza di chi ne farà richiesta, l'annuncio del governatore Zaia. Il coronavirus arriva anche nell'isola di Pellestrina, è un'ottantenne di San Pietro in Volta ricoverata all'ospedale civile, in quarantena anche il medico di base che l'aveva visitata. A Venezia gli alberghi sono tra le attività che stanno soffrendo maggiormente le conseguenze del virus. Ecco cosa succede in un hotel vicino all'aeroporto Marco Polo. Il Tribunale di Venezia non si ferma e come misure straordinarie anticontagio da martedì della prossima settimana sperimenterà le udienze online via Skype. Ha adescato una ragazzina di 14 anni in provincia di Cagliari con foto e messaggi a sfondo sessuale, 33enne della provincia di Venezia incastrato dalla polizia postale. La sorpresa è arrivata durante l'avvio dei lavori di bonifica nel sestiere di Castello a Venezia, scoperta una vera da pozzo del 1500 su cui è scolpito San Francesco che riceve le stigmate. Buonasera, ben ritrovati in diretta con l'informazione di Antenna 3, edizione veneziana dei nostri telegiornali. Partiamo dal decesso all'ospedale dell'Angelo di Mestre di una dottoressa ricoverata da tempo per pregresse patologie. Si tratta di un medico anestesista di 57 anni che lavorava all'ospedale di Portogruaro. All'Angelo di Mestre si registra un nuovo decesso. Si tratta di una dottoressa 57enne malata da tempo per pregresse patologie, fa sapere la ULSS di riferimento all'azienda sanitaria numero 4 del Veneto orientale. Il medico, anestesista all'ospedale di Portogruaro, non è venuto a mancare per il coronavirus, dice il direttore generale Carlo Bramezza, raggiunto al telefono. Smentisce così categoricamente quanto invece con ANSA sostiene al contrario l'Ordine dei Medici Nazionale, parlando del primo medico in Italia deceduto per il virus, anche se al momento mancano a suffragio i dati ufficiali. Con il presidente della Federazione Nazionale degli Ordini dei Medici, Chirurghi e Odontoiatri, Filippo Anelli, che nel commentare la notizia del decesso del medico veneziano chiede alle regioni un report dettagliato sulla disponibilità dei dispositivi di protezione e conclude spiegando che è già stato chiesto l'intervento del ministro perché forniscono i dati sul numero di colleghi contagiati in quarantena in modo da poterli sostituire anche con personale proveniente da altre zone d'Italia. La diffusione del virus, dunque lo abbiamo sentito, non si ferma. In questo momento sono 543 i contagiati, 164 i ricoverati e 14 complessivamente le vittime in attesa di quello che sarà poi il bollettino serale. Per far fronte a questa emergenza il governo ha di fatto recepito le istanze partite anche dal Veneto per contrastare la diffusione del virus, rientro dei medici, risultati non positivi ai test e richiamo di quelli in pensione. 20.000 assunti nella sanità, compresi specializzandi e operatori sanitari in pensione, e via libera al rientro al lavoro di quelli negativi al coronavirus, ma lo stesso in isolamento. Dalla sede dell'unità di crisi di Marghera, il presidente del Veneto Zaia accoglie con queste parole le decisioni prese a tarda ora dal Consiglio dei Ministri. Dico che questo decreto intanto coglie perfettamente l'istanza del Veneto. All'articolo 11 coglie l'istanza del Veneto in maniera molto pulita, didascalica, ovvero che tutti i lavoratori, quindi parlo dei medici, infermieri, OS e tutti quelli che lavorano nella sanità, ma direi in generale per i servizi essenziali, che hanno avuto contatti con persone positive ma sono negativi e non hanno sintomi, sono ammessi al lavoro con un protocollo che noi abbiamo già elaborato, che ci permette di dire che verranno tamponati, quindi verranno verificati nei giorni che mancano per finire l'isolamento fiduciario. Punto. Tutto qua. Stiamo parlando ovviamente di lavoratori asintomatici e negativi al test. Delle nuove assunzioni beneficerà anche il Veneto. Ne abbiamo già 500, la Sole Lanzarini ha mandato avanti le 500, ne facciamo ancora alla luce del decreto, appena verrà pubblicato noi siamo già pronti con i bandi. Non ultimo, ve lo dico così come cameo, anche un avviso, e questo è il messaggio che mando a tutti gli ospedalieri a casa,
in pensione, che è previsto dal decreto, per dire volete essere della partita come un riservista, adesso abbiamo bisogno dell'aiuto di tutti. Possiamo dedicarli ad esempio all'attività ordinaria, dedicando chi ha i muscoli più caldi perché è in partita tutti i giorni, a fare attività molto più complicate. Guardate, adesso il governo ha capito che questa è la strategia, è una strategia che il Veneto ha sempre suggerito fin dal primo giorno, vedo che adesso sta diventando realtà. Quindi le attrezzature per gli operatori sanitari. Abbiamo un camion che abbiamo sdoganato in Svizzera, è arrivato a Veggiano, adesso lo stiamo seguendo a vista, che ne ha 500.000 di mascherine dentro. Siamo riusciti a comprare queste mascherine. Stiamo spendendo milioni di euro in mascherine. Dall'altro abbiamo un ordine in itinere che arriva di quasi 2,5 milioni di dispositivi, poi occhiali e quant'altro. Abbiamo deciso stamattina di comprare anche non CE, cioè non a marchio CE, cioè mascherine non a marchio CE. Faremo magazzino perché nell'eventualità che ci sia emergenza, non c'è nulla, metteremo anche queste, poi CE è un marchio nostro, cioè non è che il mondo va col marchio CE. I macchinari, i ventilatori per i reparti di terapia intensiva. Ne abbiamo comprati 36, ce ne sono altri 23 in arrivo, noi facciamo ordini, anche qui il mercato è asfittico. Ci sta, no? Con la macchina per la respirazione, cioè non c'è materiale sul mercato, ne viene fuori uno spaccato di questo paese che è inquietante, cioè noi non produciamo più nulla. In corso anche una ricognizione delle strutture ospedaliere dismesse per verificare la disponibilità di nuovi spazi qualora ce ne fosse bisogno. Infine il capitolo zone rosse, che Zaia considera superato come metodo per affrontare l'emergenza, a cominciare da quella di Vo. L'isolamento di Vo ormai lo consideriamo, la nostra unità di crisi lo considera superato, per cui vi informo che in tempo reale, mentre ve lo sto dicendo, sta già partendo la mia lettera al Presidente del Consiglio, al Ministro Speranza e al Comitato Tecnico Scientifico per chiedere finalmente che Vo venga liberata. Queste dunque le disposizioni generali. Il coronavirus intanto arriva anche nell'isola di Pellestrina. Si tratta di un80enne di San Pietro in Volta ricoverata all'ospedale civile. In quarantena anche il medico di base che l'ha visitata a casa, oltre a nipoti e parenti stretti della signora. C'è il primo caso di Covid-19 nell'isola di Pellestrina. Un anziano ottantenne, già con un quadro clinico complesso, si trova da qualche giorno ricoverata all'ospedale civile di Venezia dopo aver contratto il coronavirus. In isolamento sono finiti anche l'equipe del SUEM che l'aveva soccorsa e stabilizzata dopo una prima caduta in casa e la dottoressa, medico di base a San Pietro in Volta, che l'ha visitata in abitazione successivamente, dopo qualche giorno, e ha quindi deciso di chiedere l'intervento del 118 per il ricovero della paziente in ospedale, visto l'aggravarsi di difficoltà respiratorie. Arrivata nel nosocomio, in centro storico, l'anziana è risultata positiva al tampone. In quarantena anche i nipoti della signora e alcuni dei parenti più stretti, sempre residenti a San Pietro in Volta. La notizia ha fatto rapidamente il giro dell'isola ed è salita la preoccupazione che il contagio possa diffondersi, visto la ristretta cerchia della comunità, circa 3.500 residenti. L'episodio non poteva passare inosservato a lungo, visto che l'unico medico di base di San Pietro in Volta da qualche giorno non si presentava al lavoro e per garantire la continuità del servizio assistenziale è stata la stessa professionista ad accordarsi per la sostituzione con lo storico medico di base di San Pietro da qualche anno in pensione. E invece a Venezia gli alberghi sono tra le attività che stanno soffrendo maggiormente le conseguenze del coronavirus. Ecco cosa succede in un hotel vicino all'aeroporto Marco Polo. Mi è andato in stand-by, diciamo, il nostro programma che è delle prenotazioni. Il giorno dopo, che questo era la domenica, il giorno dopo, il lunedì, quando l'abbiamo riattivato, c'è stata una cancellazione di circa 1.200 camere in un giorno e mezzo. 1.200 camere disdette in un giorno e mezzo a causa del coronavirus, un fenomeno proseguito poi anche nei giorni successivi, annullando prenotazioni che arrivavano fino all'estate. Se non è un record, poco ci manca, ma la situazione dell'albergo di Hotel Gaggiato a 2 passi dall'aeroporto internazionale Marco Polo è tutt'altro che isolata. Praticamente lei non ha più clienti? No, noi qua purtroppo clienti nostri sono talmente pochi che si contano proprio in una mano.
Il problema nostro è l'aeroporto, purtroppo non ci sono più voli, basta guardare i nostri schermi e ci sono cancellazioni in tutti i momenti. I display collegati col Marco Polo raccontano un traffico aereo che non è certo quello del terzo scalo italiano. Sopra Tessera in effetti si sentono passare pochi aerei e le strade, usualmente trafficatissime da e per l'aeroporto, sono praticamente vuote. Otello Gaggiato ha dovuto chiudere il ristorante e passeggia per i piani deserti del suo albergo. Poco importa se si tratti di suite o camere normali, quasi tutte le stanze sono libere. Siamo 72 anni che siamo qua e rimango aperto. Anche con 5 clienti non me ne frega, io rimango aperto. Noi non abbiamo avuto mai crisi, anche quando c'è stata crisi a Venezia e così via, anche con l'acqua alta ultimamente, noi non avevamo crisi. Purtroppo qua è una tragedia. A parte l'estate, questo albergo lavora soprattutto con una clientela cosiddetta business, non visitatori, ma gente che veniva in Veneto per affari e ora non ci viene più. Indice che in sofferenza non c'è solo il comparto del turismo. Mi auguro di sbagliarmi, ma secondo me andrà avanti tutta l'estate. Io voglio dire solo una cosa. Bisognerebbe parlare un po' meno di morti e parlare un po' di più di quante persone si salvano. Tutto qua. E ci sono naturalmente come categoria anche i tassisti veneziani in sofferenza con disdette fino al 90% delle prenotazioni. Se va avanti così, dicono, si avvicina lo spettro dei licenziamenti. Di quanto siete in perdita? Tanto, quantificarlo è impossibile credo, però è impossibile che io adesso riesca a quantificare la perdita, ma di tanto sicuramente Parliamo di percentuale sull'80-90%. Sì. Veramente è drammatica la situazione. Molto alta. È drammatica proprio. Tassisti veneziani sempre più in agonia, situazione che vede la categoria in ginocchio con la disdetta di quasi il 90% delle prenotazioni già confermate per questo mese di marzo. E qua se esci, se ti va bene, che sei fortunato, fai un giro, prendi 40 euro, vai all'aeroporto e ti ritieni uno di quelli baciati dal Signore. Se sei una via di mezzo vai a Mestre per 23 e se no te ne vai al Tronchetto per 8 euro e te ne torni indietro e ti rimetti in coda. Però è dura andare a casa con 8 euro dopo magari 8-10 ore di lavoro. Dato che si accompagna con le disdette degli arrivi in città non soltanto dei turisti, ma soprattutto del cosiddetto business, cioè di chi usava spostarsi per viaggi aziendali. Sì, effettivamente la situazione è drammatica, nel senso che abbiamo passato sicuramente anche altre situazioni gravi, come potrebbe essere la guerra nel Golfo, le situazioni di crisi economica che abbiamo avuto in questi ultimi anni, ma questa è veramente una cosa proprio drammatica e soprattutto non comprensibile. Urge una soluzione immediata, dicono, perché con la licenza bisogna pagare anche le tasse e in tal senso l'auspicio è che non ci sia una semplice sospensione delle stesse, bensì la cancellazione per il periodo di emergenza, specie se quest'ultima dovesse malauguratamente protrarsi nel tempo. Sta andando molto male, parla la vista di tutte queste macchine ferme. Noi per carità d'inverno non è che abbiamo mai avuto una stagione molto produttiva, ma ridurci proprio così a fare un giro, forse anche neanche, è difficile. E prima di andare in pausa, in piccolo break, abbiamo i numeri, diciamo, del bollettino serale emanato dalla Regione sui contagi. Rispetto a questa mattina ci sono 55 casi in più, quindi 598, le province più colpite: Padova con 138, Treviso in cui si registrano più 14 casi con 124, 119 a Padova, più 19 rispetto a ieri. Per quanto riguarda i decessi siamo a 15, secondo il bollettino regionale, più 2 rispetto a questa mattina verificatisi all'ospedale di Mestre. Uno ve lo abbiamo anche raccontato poco fa in un servizio. I degenti presenti sono 188, mentre sono 617 gli operatori sanitari in isolamento domiciliare attualmente perché venuti a stretto contatto con un caso di coronavirus. Ci fermiamo per qualche istante e torniamo tra poco. La Barbato chiede di... Eccoci di nuovo in diretta, edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3. Parliamo ora di sindacati del Comune di Venezia. Sull'emergenza coronavirus continua la polemica a distanza con l'amministrazione comunale di Venezia.
Quando uno fa un video in campagna ridendo e scherzando, forse non ha capito dov'è. Non è il ruolo, può fare tutto nella vita, ma non fare l'amministratore, non fare il sindaco. In riferimento ad un video recentemente postato nel suo profilo Twitter dal sindaco Luigi Brugnaro, di fronte all'emergenza coronavirus, sostengono i sindacati dei dipendenti comunali, mentre enti pubblici e autorità sanitarie sono al lavoro per limitare il contagio, il Comune di Venezia ha ancora fatto troppo poco e arrivano le richieste per provvedimenti fino ad ora non adottati o adottati solo parzialmente. Nei front office, così come hanno fatto anche altre importanti amministrazioni, prima tra tutte penso ad esempio l'INPS, c'è la dotazione, laddove già non fossero presenti, di vetri o di vetri o di plexiglass necessari a mantenere la giusta separazione tra l'utente e il dipendente che eroga il servizio. Su 190 sedi del Comune di Venezia ci sono praticamente solo 12 delle sedi attrezzate con i dispenser per la disinfezione delle mani. La situazione della polizia locale in questa emergenza è allo sbando, nel senso che ci sono state date delle indicazioni che nemmeno poi il comando ha rispettato, perché non ha consegnato i DPI minimi, quindi le mascherine, i guanti monouso, le mascherine monouso e molto spesso anche il gel disinfettante. Sul telelavoro il Comune di Venezia è inadempiente perché non assicura neanche la soglia minima prevista del 10%, quindi abbiamo su 2.600 lavoratori potenziali abbiamo meno del 10% a cui è stato destinato il telelavoro. Dei 2.700 dipendenti del Comune di Venezia, dicono i sindacati, nessuno ha chiesto di stare a casa, ma da qui a dire, come avrebbe fatto il sindaco, che chi ha paura di lavorare in un ufficio pubblico ha sbagliato lavoro, aggiungono, ce ne corre. Mi dispiace tanto, perché per me il sindaco, indipendentemente dal colore politico, e il sindaco deve fare il sindaco fino in fondo. Oggi lui sta facendo un'altra cosa e me ne dispiace moltissimo. Smart working e teleudienze sbarcano nel mondo della giustizia lagunare, vista l'emergenza coronavirus e le disposizioni vigenti sul suo contrasto alla diffusione, tramite la stretta collaborazione tra Corte d'Appello di Venezia e Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Venezia, il COA per la prima volta in Italia sarà possibile affrontare udienze a distanza. Il primo test si è svolto mercoledì grazie a una Skype for Business Call. La procedura sarà operativa ufficialmente a inizio della prossima settimana, martedì 10 marzo, quando si terrà la prima udienza. Via email sarà inviato un link agli avvocati che dovranno avere un PC o uno smartphone dotato di telecamere a microfono con il quale prendere parte all'udienza, consentendo così di poter proseguire con l'attività e alla giustizia ovviamente di non fermarsi. La cronaca ha adescato una ragazzina di 14 anni residente in provincia di Cagliari sui social network, inviando le foto e messaggi a sfondo sessuale. Un 33enne della provincia di Venezia è stato arrestato dalla Polizia Postale di Cagliari con le accuse di detenzione di materiale pedopornografico e adescamento di minori sui social. Altre 7 persone residenti nelle province di Venezia, Bologna e Napoli sono state denunciate in stato di libertà. Le indagini della Pol Post sono partite alcuni mesi fa, quando è arrivata la denuncia da parte dei genitori della ragazzina, che hanno segnalato agli agenti del compartimento di Polizia Postale di Cagliari che la figlia riceveva via social da diversi utenti messaggi a sfondo sessuale e immagini di natura pornografica. Sono iniziati gli accertamenti che hanno consentito di individuare i vari utenti. Il 4 marzo scorso è scattata l'operazione denominata Sick Boy. La sorpresa, cambiamo decisamente pagina, è arrivata durante l'avvio dei lavori di bonifica di un'area di circa 7.000 metri quadri nel sentiere di Castello a Venezia. Durante i lavori è emersa un'antica vera da pozzo del 1500 su cui è scolpito San Francesco che riceve le stimmate. È iniziata con una bella sorpresa la bonifica nell'area degli ex gasometri a Venezia. Durante l'intervento è riapparso un'antica vera da pozzo del 1500. Sulla pietra c'è scolpito San Francesco d'Assisi che riceve le stigmate. Fu dipinta da Canaletto e Guardi e si è scoperto che Tiziano Vecerio aveva un magazzino di legname proprio in campo San Francesco. Nell'area dei gasometri di Venezia è iniziata un'importante fase di bonifica ambientale. Con la preparazione del cantiere è emersa una novità, una sorpresa, un'antica vera da pozzo di inizi del 1500.
abbiamo verificato che proprio la Vera d'Apozzo dipinta dal Canaletto e dal Guardi nei loro quadri che ritraggono il campo San Francesco con la facciata della chiesa realizzata dal Palladio. Si tratta della via del progetto di bonifica più importante mai realizzato a Venezia per un valore di 4,5 milioni di euro sull'area dei gasometri costruiti nel 1840. Con la bonifica voluta dall'impresa viennese sono state gettate le basi per il ripristino urbanistico di Campo San Francesco della Vigna. Dopo circa 180 anni ritornerà aperto e pubblico come lo era fino alla costruzione dei gasometri. La Vera d'Apozzo aveva un fitto strato di vegetazione che la teneva nascosta assieme al muro di separazione che verrà abbattuto con la bonifica. Il cantiere si trova nella zona tra la Celestia, Barbaria dei Toe e Fondamente Nuove. Durerà circa 18 mesi e comprende un'area di circa 7.000 metri quadri. Era l'ultimo servizio per questa edizione, grazie per averci seguito. Io vi lascio alle previsioni del tempo per domani, vi auguro una buona serata, arrivederci. Bentrovati al meteo. Pressione in aumento. Domenica 8 marzo avremo dunque un tempo generalmente buono. La previsione nel dettaglio. Sul Veneto avremo condizioni di tempo asciutto e stabile. Sarà una splendida giornata caratterizzata dal sole con cielo al massimo poco nuvoloso. Non sono attese piogge degne di nota. Temperature minime tra 1 e 5 gradi, massime invece tra 12 e 14 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui tanto sole dappertutto, al massimo con poche nubi a carattere sparso. Temperature minime tra 2 e 7 gradi, massime fino a 14 all'incirca. Bel tempo anche sul Trentino Alto Adige, ampio soleggiamento e solo con qualche addensamento a carattere sparso. Temperature minime tra lo 0 e 1 grado, massime invece fino a 13 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.